Musica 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 Previously on Ibiza Ah si, si, c'è anche il tattoo, si C'è anche il sushi C'è anche il sushi Sponsored by Vestirsi giusti Questo va poi così Eh, Nick Nick lo usa come me Musica Sico più alcol Vadovi dobbiamo insieme a l'epetamina dai Come in to the Chi sicuramente fa pagare il parque Ottime riprese Now! Volevi fare con il freno a mano? Aspetta che mi devo tenere! Vendere giù qua! No, ma fai per bere! Paoli! Ma lì c'è un buon cino! Ma lì intanto c'è in giù la spiaggia! Lì c'è un buon cino! Io non vedo le bocche dentro l'acqua! E non sei l'unico! Guardate! È il cino! Di Maria! Prozovic! No, no, no! No, no! Guardate il pallone giallo! Palla! Usa la forza, Luke! Segui l'istinto, Luke! Ciao, sono Bear Grylls! Oggi scopriremo le meraviglie di Ibiza! Sì! Questa è stupenda! Guarda che cazzo di acqua! Ragazzi, non è un computer grafico, è l'acqua originale! Guardare! Guardare! Farei, guardare! Vai che c'è, non cazzo di strano Vai a me riprende che dovevi ne vedi Ma la suvec la foto è verita C'è tutti quel conto a mano Adesso, infatti ha detto tutti Non me la posirà è giusto Guys Che dice Pupi? La ria assorta nei suoi pensieri Una mano, una mano la sfima Questa è la mitosexua Parcafoghi Vai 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 Fantastico Ci avviciniamo lì in seratura E di cui Cempi ci descriverà le caratteristiche Sorry No uovi Non ti preoccuparti Come sentimo qui, sta bene? Come on stupid bitch Ma andiamo a chi oggi No, un gattantarenda Se va Con le ciampille Beh, tutti abbiamo buttato in questo momento. Che cazzo stai? Ciao, ciao. Ciao. Tutti bene? Come stas? Buon ciò piè, grazie. No, ma sai cos'è chi... Hai mai siamo cantabattisici. Ma dove? No, si chiapa lo yacht, eh? Senti! Gli scavati! Si, si. Ci ha lasciato tutto il battistucchi, inizio. Bravo quello! 10 euro un quarto? No, 15 euro, 4 colore. C'è naveganata una. Lory, recensioni, dai. Giro, giro. No, già ho fatto. Non preoccupare. Si vergogna, c'è la bracciola nella gamba sinistra. Tempo? Recensione. Recensione... Sopra il 10. Si? Si, si. Ci siamo? Ci siamo? Ci siamo. Perfetto. Ragazzi, questa è la situazione. Siamo ancora in spiaggia. Sono le 7 passate. Però... E... Niente. Beviamo. Queste parlano spagnolo. Io non spiccio quella parola di spagnolo. Però va bene. Lo facciamo andare bene così. E niente. Ciao Mecca. Ciao Mecca. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti